tutti, benvenuti sul mio canale. Vi ricordo di iscrivervi e di cliccare la campanellina per essere aggiornati sempre sui nuovi video. Vi ringrazio tantissimo per tutti i commenti belli che mi avete scritto e per i suggerimenti, perché cercherò sempre di migliorare i miei video e di creare sempre video sempre più semplici, chiari ed efficaci. Oggi andremo a vedere la realizzazione di questa bellissima mantellina. È un coprispalle che comunque è di semplice realizzazione, viene fatto con una lana grossa, un uncinetto numero 7 e quindi diciamo si può realizzare in un paio di giorni per i principianti, magari un pochino di più, però è veloce da fare, è abbastanza semplice. Buon lavoro! Per fare questa mantellina ho utilizzato una lana abbastanza grossa e un uncinetto numero 7. Andiamo ad avviare le nostre catenelle per fare la base del collo della nostra mantellina. Avvierò 77 catenelle. Una volta create queste catenelle, io unirò il mio cerchio stando attenta a non girare troppo la direzione delle maglie. Quindi andrò a unirmi con la prima catenella con una maglia bassissima. A questo punto mi alzo di 3 maglie, catenelle, e andrò a percorrermi tutta la circonferenza facendo una maglia alta in ogni buchino che si presenta, quindi una fila di maglie alte. Quindi nel primo buchino, nel secondo buchino e via così fino a percorrere tutto il giro. Adesso congiungiamo questo punto con questo punto con una maglia bassissima. Andiamo ora a fare il secondo giro, quindi mi alzo di 3 catenelle, poi faccio una catenella di separazione e una maglia alta saltando un buchino. Poi una catenella di separazione, una maglia alta saltando un buchino. Sono a 4 buchini. Adesso faccio il quinto buchino e vado a fare la maglia alta, invece che saltando una maglia la faccio nella successiva. Quindi ogni 5 fori quadrati, quindi 1 2 3 4 5, faccio una maglia vicina nel buchino vicino e vado avanti così. Finito il giro ci ricongiungiamo con la prima per fare una V dopo le 5 e prima delle altre 5 con una catenella di separazione e una maglia bassissima per chiudere il giro. A questo punto io avrò ogni 5 fori 2 maglie vicine. Ora mi alzerò di 3 catenelle e andrò a fare un giro di tutte maglie alte, quindi 2 in ogni buchino, e quando mi troverò in corrispondenza
della V, diciamo, che corrisponde all'intervallo di ogni 5 maglie, andrò a fare 3 maglie alte qui dentro e vado avanti così fino a trovarmi nella V. Adesso che mi trovo in corrispondenza della V, cioè delle 2 maglie alte vicine, io farò 3 maglie alte all'interno di questo buchino. 1, 2 e 3. Dopodiché continuo 2, 2, 2 maglie alte. Continuo così per tutto il giro. Ho messo dei marker in modo da evidenziare le V, quelle dei punti vicini, ogni 5 buchetti, in modo da fare gli aumenti sempre in questa direzione. Ora che ho finito il terzo giro, vado a chiudere con una maglia bassissima le 3 maglie alte all'interno della V. Quindi mi alzo di 3 catenelle e vado a ripercorrere il giro facendo questi buchini. Quindi andrò a cavallo delle 2 maglie, una maglia alta, una catenella. Quando arrivo in corrispondenza del marker e delle 3 dentro lo stesso foro, andrò nella prima a fare la maglia alta, poi vado nella seconda a fare la maglia alta e poi vado nel buchino solito. Quindi farò questi aumenti tutte le volte in corrispondenza del marker. Quindi ricapitolando, il primo, il secondo, il terzo e il quarto giro ci sono degli aumenti, ma dal quinto giro all'11° giro non ci sono più aumenti, le maglie vengono lavorate così come si presentano e così facciamo a nostro piacimento un motivo alternato. Quindi ho fatto tutto un giro di maglie alte, tutto un giro di quadratini, poi un giro di maglie alte e 3 giri di quadratini, poi un giro di maglie alte. Questi così come si presentano, senza aumenti, perché se no andrebbe troppo a sgalettare. Adesso invece dobbiamo dare un pochino più di ampiezza alle braccia per poterle muovere, così andiamo ad aumentare il 12° giro, soltanto questo, andiamo a aumentarlo in corrispondenza del marker. Quindi quando io vado a fare il 12° giro è esattamente come il quarto, cioè vado a inserire sempre una maglia alta ogni 2 di base, la catenella di separazione e poi quando mi trovo in corrispondenza del marker, come esattamente come nel quarto giro, vedete che questa lana è un po' cangiante, cambia da brillante, c'è un pezzettino diciamo setoso, beige, poi ricomincia la lana normale, è un po' cambia. Ecco che io vado a fare la prima maglia alta fra le 2 di base, ma la seconda maglia alta vado a farla nel mezzo della V, nel mezzo delle 2, perché siamo in corrispondenza del marker, e vado a farmi una catenella e un'altra maglia alta accanto. Quindi in corrispondenza del marker io avrò 3 maglie alte vicine, dopodiché ricomincerò una sì e una no, quindi ogni 2
e vado avanti così per tutto il giro, considerando la posizione dei marker. E questo è l'ultimo aumento che facciamo. Quindi dall'11° giro abbiamo il 12° con cui abbiamo fatto l'ultimo aumento, dopodiché dal 13° in poi lavoriamo le maglie così come si presentano, sempre 3 gruppi di quadratini e una a maglia alta, 3 gruppi di quadratini, una maglia alta, 3 gruppi di quadratini e una maglia alta. Alla fine facciamo lo smerlo. Andiamo a vedere come si realizza questo smerlo. Inizio da una parte, faccio una maglia alta in obliquo, vale a dire entro dentro al buchino dove dovrei entrare con la maglia alta quando faccio i quadratini. Quindi così realizzo una maglia alta, poi faccio nello stesso buchino in tutto 5 maglie alte, quindi altre 4, 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi sono in tutto 5 maglie alte nello stesso buchino. Vado a ricongiungermi con una maglia bassissima nel buchino dove avrei dovuto fare il quadrato, quindi una maglia bassissima. A questo punto ricomincio da capo e vado avanti così per tutto il giro. Ovviamente non sempre alla fine del giro le maglie sono perfettamente multiple di 2 più 2. Se così non fosse, cerchiamo di adattare gli ultimi 2 pezzettini in modo da farlo tornare. In questo caso io ho 3 gruppi di maglia invece di 2 e quindi andrò a sistemarmi questo gruppo prolungando una separazione in più e andando a fare lo smerlo 3, 4 e 5 in maniera da collegarlo poi con l'ultimo. Lo stesso smerlo in fondo lo rifacciamo in alto, quindi partiamo da un punto qualsiasi e andiamo a produrre lo stesso disegno. Ogni 2 maglie uno smerlo, quindi 2 maglie, centro dello smerlo, 2 maglie, 2 maglie, centro dello smerlo, 2 maglie, esattamente come abbiamo fatto sul fondo. Quando arriviamo verso la fine controlliamo e adattiamo l'ultimo smerlo al pezzo finale.